Buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento di Montemurlo in Forma, la nostra rubrica settimanale dedicata al comune di Montemurlo, e saluto subito il sindaco Simone Calamai collegato con noi via Skype. Buonasera sindaco. Buonasera. Allora, sindaco, sempre isolato, innanzitutto come sta? Sì, sono sempre in isolamento, sto bene, purtroppo sono ancora positivo, quindi insomma immagino dovrò stare ancora per qualche giorno isolato a casa. Allora sindaco, entriamo subito nel vivo di questa trasmissione, di questo nostro appuntamento settimanale, perché ci sono molte novità anche dal punto di vista amministrativo, burocratico. Partiamo da quello che è il rilancio dell'economia locale, una misura importante che è stata adottata, rilancio dell'economia locale che passa anche dalla semplificazione delle procedure d'affidamento dei lavori pubblici. C'è un nuovo disciplinare che è stato approvato dal Comune, elenco alcune parole chiave, poi sarà lei a parlarcene più distesamente: velocizzazione degli affidamenti, degli appalti, riduzione dei tempi di realizzazione dei lavori pubblici e semplificazione dei processi amministrativi, quindi veramente tante novità. Sì, sappiamo innanzitutto che gli investimenti pubblici sono sicuramente fondamentali per la ripresa e per il rilancio dell'economia. Ovviamente sono fondamentali perché portano con sé un miglioramento, una trasformazione del territorio, dei nostri luoghi di vita e di lavoro, ma portano con sé ovviamente una economia che può ripartire attraverso anche la loro esecuzione. E per questo, come Giunta, abbiamo proprio voluto approvare questo disciplinare che va a semplificare in parte, per quanto ci è possibile, le procedure d'affidamento di lavori nel nostro comune. Ci si aggancia a una possibilità del decreto semplificazioni che ha, diciamo, enunciato un nuovo principio, il principio di dislocazione, e attraverso l'utilizzo di questo principio si va a emanare una normativa che ci consentirà di facilitare la partecipazione di aziende, imprese del territorio a quelle che sono le procedure negoziate che il Comune dovrà fare in questo anno per appaltare i nostri lavori pubblici. È una misura importante perché, diciamo, va incontro proprio alle realtà locali e quindi dà la possibilità a queste di partecipare senza riserve, ovviamente, però con un principio che consente una loro maggior partecipazione a queste procedure, e quindi sicuramente è un modo per aiutare l'economia locale e il mondo delle imprese che è presente nella provincia di Prato. Ovviamente fermo restando quelli che sono i grandi principi del codice, che vengono ovviamente tutti mantenuti con fermezza, che sono quelli della trasparenza, della concorrenza e della rotazione. Ecco, infatti volevo chiederle proprio questo: come si coniuga la rapidità, lo snellimento delle procedure burocratiche con il codice degli appalti, contro il quale anche molti suoi colleghi si sono scagliati nella provincia di Prato, perché impone, insomma, a volte anche delle lungaggini nell'affidamento dei lavori pubblici. Certo. Allora, le procedure negoziate sono una modalità sicuramente più snella e più veloce per poter affidare i lavori, quindi finché dove è possibile noi cercheremo di utilizzare questo strumento nei limiti del codice. Ovviamente in questo strumento è stato possibile inserire questa previsione che fa sì che, ad esempio, quando dovremo invitare appunto delle aziende a partecipare, alcune di queste potranno essere operative o con la sede locale nella provincia di Prato. Su 10 aziende, ad esempio, 6 potranno essere della provincia di Prato, 2 invece della Toscana e altre 2 del resto del paese. Un'operazione semplificazione, possiamo definirla così, importante, che è utile anche ad intercettare e utilizzare quelle che saranno le risorse del Next Generation UE. Sì, questo è l'aspetto fondamentale. Ovviamente siamo completamente concentrati a cercare di intercettare più risorse possibili rispetto a quello che sarà il piano del Next Generation UE, e però ovviamente è importante che queste risorse, una volta che saranno intercettate, potranno trasformarsi in realtà, in fatti concreti, in modo facile e veloce, anche perché sappiamo che sono somme che dovranno essere rendicontate in poco tempo, e quindi è un dovere, nei limiti del possibile, di ogni ente fare quello che può servire per semplificare e per facilitare la ripresa. Non c'è dubbio che su questo campo è evidente anche il governo, il legislatore nazionale dovrà fare ulteriori passi
perché c'è necessità di ulteriori semplificazioni per facilitare ovviamente gli investimenti pubblici. Anche perché effettivamente il capitolo di spesa che il bilancio di previsione 2021 del Comune di Montemurlo riserva alle opere pubbliche è sostanzioso e consta di oltre 4 milioni di euro. Sì, è un piano degli investimenti per il 2021 davvero molto importante, sono oltre 4 milioni di euro, già è così importante perché già negli ultimi mesi abbiamo saputo intercettare tanti finanziamenti, basti pensare che escluse le somme per il centro cittadino, ben oltre 2 milioni sono i finanziamenti che abbiamo ottenuto come comune negli ultimi mesi e che finanziano appunto questo piano, ed è un piano che ad ampio spettro va a toccare un po' tutti gli aspetti e le necessità del nostro comune, a partire ad esempio dalla difesa del suolo, dove ci sono interventi di sistemazione della nostra collina, basti pensare a quelle che sono le sistemazioni delle frane presenti su via di Cicignano o interventi a ampio raggio su tutto il resto del territorio che toccano le scuole, toccano lo sport, toccano il verde, toccano le strade. Ovviamente una parte sostanziale di questo piano di investimenti, l'ha rammentato lei, è il nuovo centro cittadino, i cui lavori vanno avanti. Sì, ovviamente il nuovo centro cittadino è una parte fondamentale, i lavori stanno andando avanti in modo veloce, ovviamente siamo nella parte più importante perché stiamo realizzando il vero e proprio parco centrale all'interno dell'area dell'ex campo sportivo, però ovviamente questo è solo un aspetto di questo piano. Il piano contempla al suo interno tanti interventi diffusi su tutto il territorio, anche nelle aree meno centrali. C'è una grande attenzione alla manutenzione, sono oltre 600.000 euro destinati a questo aspetto e soprattutto a quelli che sono i nostri spazi pubblici. Le strade ovviamente è importante, le previsioni di risanamento e di sistemazione. A inizio anno ad esempio abbiamo iniziato con il rifacimento di via Oste completo e proseguiremo nel corso del 2021. Sul verde allo stesso modo stiamo facendo in questo momento la sistemazione del giardino di via Palarciano a Oste, proseguiremo a Bagnolo con la sistemazione di giardino di via Micca. Quindi tanti interventi diffusi sul territorio con un intento, quello di migliorare ancora quello che è il volto di Montemurlo e di migliorare anche gli spazi che i cittadini vivono. E proprio a questo riguardo mi preme sottolineare che una voce importante, ad esempio, è quella relativa all'efficientamento energetico. Proseguiamo in questa direzione, proseguiamo all'interno delle nostre scuole dove dopo l'Anna Frank, la primaria di Oste, vogliamo intervenire anche negli altri plessi per efficientare l'illuminazione interna, rendendo le scuole più confortevoli, rendendo l'illuminazione migliore, ma risparmiando così anche preziose risorse attraverso appunto l'efficientamento che raggiungeremo. E mi dà l'assist lei per cambiare argomento e parlare appunto di scuola, perché lei è intervenuto anche negli scorsi giorni proprio su questo tema che tocca da vicino tutti i nostri concittadini. Si va verso la riapertura delle scuole fino alla prima media anche in zona rossa. Sì, la scuola è sicuramente un luogo fondamentale, per noi è una grande priorità. Purtroppo a causa del Covid ha sofferto tanto e soprattutto hanno sofferto i nostri ragazzi, che per lungo tempo gli è stato reso ed è stato per loro impossibile frequentare in presenza, hanno dovuto frequentare con la DAD. Sappiamo quante difficoltà questa possa provocare anche a carattere sociale, sappiamo quello che sono le mancanze di una socialità corretta, ordinaria, quotidiana che i ragazzi subiscono, e quindi insomma sono contento che gli indirizzi del governo vadano verso la riapertura delle scuole anche in fascia rossa fino almeno alla prima media. Questo è un aspetto importante, lo dobbiamo ai nostri ragazzi, i nostri ragazzi sono il nostro futuro, quindi l'impegno nostro deve essere questo per garantirgli una scuola di qualità che mi immagino e mi auguro possa nei prossimi mesi essere anche ripensata in modo approfondito, rimettendo ancora di più al centro proprio loro che sono i protagonisti, quindi i ragazzi stessi. Grazie al sindaco Simone Calamai per essere stato con noi. Grazie e buona Pasqua a tutti. E grazie a voi tutti per averci seguito. Montemurlo in Forma torna venerdì prossimo alle 20:05. Buona serata.